Grazie per la vostra presenza. Speravo sinceramente in un pubblico più numeroso, vabbè, ma forse il tempo. Però comunque devo ringraziare Giovanni della sua presenza, di Biagio, di Lucio, di Sara. Però in particolare voglio ringraziare un amico che addirittura ha visto la locandina su Facebook ed è venuto da Napoli. Antonello, grazie. grazie veramente della tua partecipazione. Bene, e allora cosa dire? In realtà Biagio già ha detto un pochettino tutto per quanto riguarda Salvatore Di Giacomo, ma Salvatore Di Giacomo lo sappiamo che lui era innamorato della penisola sorrentina e veniva a villeggiare proprio qui su a Sant'Agata. Ci piaceva proprio quest'aria fine che comunque si respira ancora oggi a Sant'Agata, cosa che non possiamo dire a Sorrento in altre zone perché ormai il traffico ci ha proprio sbalanzato. Vabbè, comunque, ma Salvatore Di Giacomo, in realtà bisogna dire una cosa, io mi voglio tra l'altro riallacciare a Salvatore Di Giacomo anche perché lo hanno fatto i ragazzi, gli ex alunni dell'Istituto d'Arte Grandi, proprio parlando e ricordando, omaggiando proprio il grande poeta. Ma il poeta è stato poeta, drammaturgo, saggista, addirittura accademico d'Italia e fondatore insieme a Benedetto Croce della rivista Napoli Nobilissima. Forse non tutti sanno quante canzoni comunque ha scritto Salvatore Di Giacomo. Ve ne cito giusto qualcuno: Mare Chiaro, Palombi Notte, Esping la Francese, Luna Nova, Are Tirato, Oili Oerà, Chiova, e poi quella più bella, tra virgolette, sono tutte belle, Era De Maggio, che addirittura il grande Lucio Dalla l'ha definita la più bella canzone napoletana. Veramente per una persona di Bologna, per un bolognese che si sente il sangue napoletano e dice che è la più bella canzone napoletana, gli dobbiamo credere. Comunque, a proposito di questo, c'è una era, come dicevano prima anche Biagio e Giovanni, queste ciliegie amare che si producono sopra la collina qua di Sorrento, che a lui comunque chiama Mecrasa, è inutile vogliamo chiamarla Marena, per noi sono le ciliegie amare, diciamo la verità. Comunque, Salvatore Di Giacomo scrisse a suo tempo una poesia proprio sulle Mecrasa e ve la voglio declamare, ho preso giusto una piccola parte per non annoiarvi troppo. Abrile, abrile, mesi e fronni rosa, vaga vannello frutti di sto mese. Cacciata a capa, femmina, cianciosa, e con la voce. E voi facite la stessa, fruttano via le mesi di paradiso, collano un corpo a lui, non ce la traso, e ce l'ha, e ce l'ha. L'anno passato, odiembre e ce l'ha, faceva amore una porticese, abbasciò un granadiere se di casa, e la chiamava la rosa, a bruccolosa. E belli tempi, di lacrima e di vaso, ogni lacrima, quando è una cerasa, ogni 5 minuti, nuvasa. E cerasa, e cerasa. Dietro le canzoni classiche napoletane c'è sempre un racconto, sono storie inventate o reali, questi comunque non lo sapremo mai con certezza. Ma una cosa è vero, che le sensazioni che riescono a trasmettere restano profondamente attaccate al proprio essere. E le rileggiamo e li riascoltiamo sempre con grande emozione. Sui versi di una poesia di Salvatore Di Giacomo e la musica del maestro Mario Pasquale Costa, il brano fu presentato al Festival di Piedigrotta del 1885 ed ha in sé un messaggio di speranza. Un uomo e una donna si incontrano in maniera casuale in un giardino. Sarà forse il profumo delle rose che farà sbocciare l'amore tra i due protagonisti. Un amore appena nato, ma che li porterà lontano uno dall'altro. Allora promettono di ritrovarsi nuovamente in quello stesso luogo, accanto alla stessa fontana, sotto il ciliegio, e rinnovare così il giuramento. Ma, come spesso accade, la lontananza può rafforzare o affievolire un sentimento. Lui
è tornato, fiducioso a quell'appuntamento, ma lei non c'è. Amaro destino, fai di me quello che vuoi. La ferita di un addio resta, ma la grandezza della vita prevede che le ferite diventano cicatrici. Basta che passi il tempo, che ci si metta un giorno, un anno, alla fine si sa, tutto rientra nella normalità. Forse perché tutto ciò che torna di bello, di brutto, non è mai andato via, ma è rimasto in un angolino nascosto del nostro cuore. Cor mio, tornati Gesù, torna magia, torna amore, fa da me quella che vuoi. Torna pace, torna amore, fa da me quella che vuoi. Torna pace, torna amore.